Ecco, continuiamo la nostra settimana in Bastiglia, Patrizia. In Bastiglia aveva stai lingua. Dunque, muna giugai sa Gintoni. Bastiglia. Ale, giughiamo. Salute a tutti, felice di ritrovarvi stasera di noi in Bastiglia, Piazza di Agorte, in Bastiglia all'occasione di Avesta Dia Lingua, tutta la settimana, e giochiamo stasera in cui due belle squadre di professori liceani, in cui i licei Scamaroni e Vincenzini. Salutiamo Marianne, Lalliman, Stefano Marchetti e Laura Riva, salute. Salute. Buonasera. Due barre della squadra, Stefano? Allora, ieri la squadra di due licei Assiaci, di un liceo Bull Vincenzini e di un liceo Fred Scamaroni, l'abbiamo già rappresentati e stasera donna avremo di vabbè. Dunque, professore Di storia e geografia. Marianne. Di francese e di storia. E Laura. Una leva. Voilà. In terminale. Terminale. Passa o acqua. Ma di qui. Sei pronta, Laura? Passo bacca? Yeah. Bon, ça va, allez. Giochetti stasera contro una squadra che conosciamo di noi, la squadra Carnavali di Brando, Puletti Sciacamana, Valerie Casalta, Jean-Yves Casalta, Cyril Filiori, salute. Buonasera. Bon, vogliamo parlare di musica con Jean-Yves, ma parliamo stasera di Carnavali di Brando. Ah? Yeah. Allora, due parole. C'è un assoggio che è stato creato a fare parecchi anni, aveva fatto quasi 20 anni, che abbiamo rimesso in ballo il carnavale tradizionale di Corsica. E t'ha sempre un bello successo, eh? Siamo in Brando già, voilà, donc, per questo si chiama Carnavale di Brando. E è veramente un carnavale che si può assomigliare ai carnavali che si ritrovano dell'Europa, in anziani, con tutta la simbolica in giro al carnavale. E poi noi siamo appena carnavalini. Dunque tutto va bene. Pellicce, zucche, voilà. E noi siamo zucche. Voilà. No, stasera può che sarete Sabiantoni. No, può che stasera ti la essi Sabiantoni. Allora, è tempo di salutare a me, Sabiantoni a me, a Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Due belle squadre stasera. Torna. Squadra di Sabiantoni. Andiamo da sapere, subito là, cominciamo con qua Raffica. Conoscite Sabiantoni, conoscite io, conoscite Bro e cominciamo ancora a Raffica, sapete ci voleva rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Pigliate non tu fonzo, rispondete bene, pigliate 20 punti e basta. Siete pronti? Allora cominciamo anche. Chi Bastiaccio è l'autore di un balcone o a Fontana d'Altea? Tocca a voi. Giacomo Mutier, risposta a una. Giacomo Dier non si presenta più, Pontello Iuri acquisto, Audore, Scientifico, Bastiaccio, in fin di conto. A tutte egualità. L'hai detta. In Parigi, chi è l'altro nome di un Centre Pompidou? Palais Beaubourg. On confondite mica con l'ospedale Pompidou? Le Centre Pompidou, c'est le... Palais Beaubourg, a duetto, ma... No, chi dite Marianne? Le centre Beaubourg. Ascoltate bene Marianne e Stefano. Ah. Le Centre Beaubourg. Le centre Beaubourg. Le Centre Beaubourg. Centre Beaubourg. Le centre, mica un palazzo. Ah, un palazzo, un no. palazzo, bello palazzo. Le centre Beaubourg. Risposta a una. Aperto in 1977 e iniziato giusto appunto da Pompidou, presidente Pompidou. Un museo. Chi canonico ha partecipato alla fondazione della Società di Scienze Storiche e Naturali di... Letteron. E di a Corsica in 1880. Letteron, canonico Letteron. Può essere. Tieno, risposta a una. Vabbè.
Ugano Guletteron che ha usato di un vestito d'altronde e ha fatto assai per riscoperta e cultura gorsa e dunque per la società di scienze inu e poi era professore la giudetta al liceo di Bastia e in 1918 hanno vestigiato in Bastia hanno fatto un omaggio per gente Tegno di Asomurte, Gerardo. Il mondo aveva quelle che sortivano appena a sera. Chi loco, Passicca e Castagni è anche un uomo di una famosa Uradaggio. cantina bastiaccia. Dunque, Jean-Yves, è sortito assai, Uradaggio, risposta buona. Uradaggio. Non era mica troppo una cantina, piuttosto un cabaret, dove, gestito da Dantin Pasqualini, canzoniere poeta che noi salutiamo in noi a sua memoria, che ha fatto tanto di noi e che ha fatto con la risa in bocca e Gerardo, per palisare di noi nei pochi di problemi che toccavano a Corsica. Bon, ci sono i professori di storia che conoscono una risposta a Zogo, ma conoscete di noi la risposta qui, allora ascoltate la domanda. Come si chiama il famoso discorso fatto da Martin Luther King nel 1963 I have a dream. davanti al memoriale Lincoln e Washington? E mi dite I have a dream. I have a dream, un sognetto mica, la risposta è buona. I have a dream. Bello discorso. 40 punti, 60 punti, siete in testa, ma siete tocca bravi. Giochiamo a varia via. Allora, non parliamo più di un rataggio, è fatta, va? Giochiamo a varia via. Una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda a Patrizia, vi faccio 3 proposte, rispondete bene, così pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi cacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con i licei Scamaroni e Vincenzini. Passa la prima domanda. Che anziano maire di Bastia era cognomato Barbetta tra Hyacinthe Montera, Émile Sarri o Horace de Carbuccia? Barbetta. Qual era Barbetta? Hyacinthe Montera, Émile Sarri, Horace de Carbuccia. Montera. Tu è muovere, non te maniere. Allora, senza essere troppo sicuro, proviamo a Montera. Azzardo, eh? Azzardo, proprio azzardo, Che certe volte faccio... Ah, de volte sì. E de volte no. Direi Emile Sarri. Émile Sarri, dunque, perché lui una verbetta che all'epoca era moda, e dunque Émile Sarri, diremmo che ha iniziato la dinastia dopo di Zuccarelli, posto che era usogero di Jean Zuccarelli. Jean è lo stesso babbo di Émile, e Émile, babbo di Jean. Tocca a noi. Vi piace il cinema? Bon, cascabe. In due film, Citizen Kane. Chi ha mente Orson Welles con la parola Rosebud? Rosebud, mica Rosebud. Rosebud. È una parola che è detta al principio di un film d'Orson Welles. Allora, questa parola è una sculiscetta, un cognome di sua moglie o a sua casa. In principio di film si sente dunque questa parola. Rosebud. È un cosa, dopo l'hanno ripiato. Allora, ma chi vuole dire Rosebud? Sculiscetta, lustrenò, un cognome di sua moglie o a sua casa. Conosci due film, diciamo. Sculiscetta. No, ma Rosebud Sarà sculiscetta. Anch'io. Tutto il mondo conosce Rosebud. Una sculiscetta. Una sculiscetta, perché una sculiscetta? Perché mi ricordo più, ma mi si pare. Ma l'avete visto il film? Faccio un bello pezzo, bello pezzo. Quando era bello giovane. Ma c'è a memoria, risposta buona. Il film fatto in 41, E dunque cominciamo con la morte di Charles Foster Kane dicendo Rosebud. Tutto il mondo, ma cosa è Rosebud? Ovidio, une luge. Tocca a noi.
sotto a che nome è conosciuta la famosa piazza Pretoria in Palermo? Tra. Allora, tra Piazza della Bellezza, Piazza della Vergogna o Piazza ai Baci? Piazza della Bellezza, Piazza della Vergogna, Piazza ai Baci. Ci voleva conoscere Palermo. C'est les baisers. Piazza Pretoria in Palermo. C'est tout beau, lui. Poemmo. Ha una proposta? Piazza ai Bacci. Poemmo questa più romantica. Perché mica? E stavolta? E come non su? Risposta falsa. No. Allora, Piazza della Vergogna. Allora, bon, si pensa che lei per il fatto che le ci siano sculture nude in tanta piazza, ma ci può essere un'altra ipotesi che di il fatto che c'era una piazza dove si è passato un'epoca di affari durante l'Inquisizione spagnola, o allora forse di Beta Emery e Gurotte di Sicilia. Non si sa. L'ultima domanda di Savariavia. Quale cantava Viva Bastiglia per il percorso di Sporting in 1978 tra Mathieu Fitzgerald, Hubert Tempête, Nicolas Perrac. Nicolas Perrac. Nicolas Allora, Perrac. udito lo di Viva Bastiglia. di sicuro, Jean-Yves, mi. Mi si pare, abbiamo fatto una consonaccia così. Bastian, Una specie di cose così. Bastian, sette fois on y va. Nicolas Perrac. Ma la sua canzone si chiamava Bastiglia. Bello. Perché la canzone Viva Bastiglia era cantata da Mathieu Fitzgerald. Voilà. E sono parecchi aveva fatto canzone in tanta Bastiglia, di tutti francesi, Binzudi. Ascoltate un ritaglio di sul monumento di canzone. Ascoltate. Voilà. Bon, 20 punti. Ça va. Ma siete in testa con 100 punti. Quantunque. Bravi. Allora, Emula saluta stasera in un pubblico, nel nostro pubblico. Ci sono certe belle squadre. SOS 4 pattes, vogliamo salutare di noi la Socio Inosci et le Fun Belugas de la natation synchronisée, je crois. A ringraziarvi di essere con noi. Senti pareggi quantunque, giochiamo a trappola. L'art de se faire des amis. Allora, trappola scritta dai nostri candidati, da cominciare con i licei Scamarroni e Vincenzini, dunque avete preparato una trappola, rispondano bene, pigliano 40 punti, rispondano mica o si sbagliano, ripigliate 20 punti. E ne avete bisogno. Allora, perché tanta celebra facciata di un Cimbalu, c'est quoi Cimbalu, c'est un immeuble, hein? Cimbalu. Si trova espressione ladina di Virgile, liberatis primus sol, si pesa o sole di libertà, anche una meridiana firmata a 5 ore e 45. Per chi? 5 ore e 45. Perché chi Se passato a Storagui. Perché dopo 5 ore e 45 a Meridiano non dà più l'ora perché un sole tramonta e non c'è più. È l'ultima giornata. Ce n'è uno che mi ha detto il n'y avait plus de piles. Aïe. No, c'est pas les piles, c'est pas mica un sole. Di allora di liberazione di Bastiglia il 4 ottobre di 1943, di questa? Giusto appunto. Abbiamo imparato qualcosa dunque. Boh, 20 punti sono presi. Ma se rispondete bene, pigliate 40 punti di più. Non si sa mai. Boh, Jean-Yves ha detto, Stefano ha da rispondere. Non mi ha detto, qual è il futuro Papa che preside la cerimonia di coronamento di Notre-Dame di Lavasina il 18 di maggio di 1952 in Bastiglia? Allora, au Babaga, le futur pape qui préside la cérémonie de couronnement solennel de Notre-Dame des Grâces de Lavasine le 18 mai 1952. C'était le nonce, il me semble que c'est le futur Jean 23.
chi si chiama Monsignor? Roncalli. Oh. Tagliuetto. La Violetta? La Violetta? Risposta buona. Questo è un professore di storia, Bon, come dice noi in Catalogna, che lo remontada. 80 punti. Siete in testa con 100 punti, quantunque, bravi. Bella partita. E giochiamo con il nostro sciapacapo. Allora, il nostro sciapacapo. 4 indizi. Al primo indizio un'idea, picchiate nel tuo fondo, fate una proposta, rispondete bene, pigliate 60 punti. E poi dopo cacciamo 10 punti a ogni indizio. Se vi sbagliate, vi cacciamo un'onda. Dunque, se avete un'idea, cappiatevi. Primo indizio, Patrizia. Adiuvato tanti disguasti in l'isola sana e mica solo in Bastia. I mogugini, anche di più che io, accanto a elli, un so violente. Vinsaccio rosso. Come? Una chi bere. Vinsaccio. Ugini, bigeu, vai, tutti. La rubaccia. Come lì? No. Puoi dire che non cerchiamo una persona o no? Non lo so. Vai fatta lì. Sono nato in Bastia durante la seconda guerra mondiale e non mi sono mai allontanato da dove ci porto. Forse che avevo paura di un cattivo tempo o forse che ci trovo a me sorgente di ispirazione. Sono nato in Bastia durante la seconda guerra mondiale e non mi sono mai allontanato da dove ci porto. Forse che avevo paura di un cattivo tempo o forse che ci trovo a me sorgente di ispirazione. Non avete mica un'idea. Pas de quoi sa personnalità. Allora, per 40 punti, un altro indizio. Che avete picchiato, chi mi dite? Hubert Tempête. Perché Hubert Tempête? Perché o d'impural. Capace di serlo. De circonstances, ce soir, vi dico. Più due gocce, Hubert Tempête, che si campa di risa. Aio. Hubert Tempête. Hubert Tempête, Dielu. Risposta buona. Bravo! N'era mica facile a su punto di l'indisi, Dunque, Tempête, o re di Amagagna, Tempête perché Tempête e o aso perché chi ama conta, ma conto chi quando era zidello, i parenti, infine guabu, andavano a cercare legne per scalarsi in battello. Berdi a Marana, e dunque riguardavano le legne e in Bastia, Giulia con la in casa, dopo non era mica come dei paesi. E dicono, per lui era un stradio, diranno zidelli, tutti i giorni andava aperta a cercare legne. E un giorno si è messo l'antoscopo e ha cominciato a mugliare Tempête, Tempête, e ad impeste giunta. Dunque, è stato un uomo così Tempête perché era riuscito a fare bene un temporale in vero. Volete cercare? Tempête va già i miracoli. 130 punti, 140 punti. Oh, vi passe bene, Vabbè. Va, ma sapete, regali in noi, ce n'è pas tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ma che bella partita stasera! C'est rare sur le fil comme ça. Voglio ringraziare due belle squadre e il pubblico che ha messo a me, Patrizia, ben intesa. Allora Patrizia, ci ritroviamo domani sera, sempre qui in Bastiglia. Buonasera. Per l'ultima. Per l'ultima. L'ultima è la festa della lingua bastiaccia. E a festeggiaremo giocando ai sapientoni a un cu. Siamo agli alesi, i più anzianetti e i più giovani. C'è una rivincita. Gli alesi sono obbligati a bene a giocare in Bastiglia. Bon, saranno in dele e poi voi sarete in de noi. Basterà per stasera da cui noi stiamo dette l'informazione, non ta via, stella e noi ci ritroviamo domani, sempre in Bastiglia. Ciao!